Programma della giornata. Nizza, che per me significa principalmente shopping. Ma faremo anche un giro nella città vecchia. Insomma, visiteremo un po' Nizza. Si parte. Siamo a Nizza Vecchia, più precisamente nel mercato dei fiori, che a quest'ora credo che sarà già chiuso, perché sono l'una. Comunque pieno di ristoranti ed è molto pittoresco. E voilà, la gita a Nizza è finita. Pronti per ripartire? Nel parking. Nel parking. E subito qui sotto c'è Monte Carlo, esattamente sotto quest'area di servizio dove ci siamo fermati. L'arcobaleno sul mare! Siamo di nuovo a casa, piove e noi ci prepariamo a mangiare sul terrazzo sotto la pioggia. E anche questa giornata è finita. È stata una bella giornata, siamo stati a Nizza, abbiamo fatto shopping, abbiamo visto l'arcobaleno,
Io per oggi vi saluto e ci vediamo domani. Ciao! Oggi per me è giornata relax, invece Dani va a farsi una camminata, quindi stacco sulla camminata di Dani. Dani è tornato dalla camminata, sono più o meno le 4, proviamo a scendere in spiaggia. Torna su. Stasera pizza a Sanremo. Prima però vogliamo perdere l'occasione di guardare per la milionesima volta questo bellissimo tramonto sul mare. Ridente Sanremo, città del festival della canzone italiana. Questo è quello che posso farvi vedere di Sanremo. Questa è via Roma, la via principale, quella del passeggio. Infatti è pieno di gente che passeggia. E davanti a noi sulla sinistra l'Ariston. Nella movita di Sanremo, ma che Roma! E vogliamo parlare della finezza, tipo Hollywood Boulevard, ma con gli anni e i vincitori del Festival di Sanremo. Per esempio, nell'85 Se mi innamoro sarà di te. Non lo faccio più. Ragazza del sud, ciao cara, come stai? Di Ivaza. E voilà, siamo di nuovo a casa. Anche per oggi è tutto. Noi ci vediamo domani, mancano 2 giorni alla partenza, 2 giorni e mezzo. A domani. Ciao. Buongiorno. Ultimo giorno. C'è ancora molto vento. Non abbiamo assolutamente idea di cosa fare. Ci dirigeremo verso l'Italia, quindi torniamo
verso Ventimiglia, faremo qualche tappa un po' così come viene. A cul di vacca. Qualche tappa a cul di vacca.